di coach della NCAA con il loro staff, come Clemson Tigers, Florida Gators, per definirne alcuni. E si può fare una buona attività di rete perché ci sono sale di esibizioni con più di 60.000 metri quadrati di tutto quello che ha a che vedere col football. También soy miembro de la Asociación de Coaches de High School en el estado de Texas, en el estado de Nebraska. Estoy certificado como coach de high school por las mismas asociaciones y por la Federación Nacional de Asociaciones de High School, que es el organismo que controla todos los deportes en Estados Unidos. En México estoy certificado como coach de fútbol americano por el Sistema de Capacitación y Certificación para Entrenadores Deportivos con validez federal. E sono membro anche dell'Associazione dei Coach delle High School nello stato del Texas e nello stato del Nebraska e sono certificato come coach delle high school per le stesse associazioni di questi stati e per la Federazione Nazionale delle Associazioni delle High School, che è l'organismo che controlla tutti gli sport negli Stati Uniti. In Messico sono certificato come allenatore di football americano per il sistema di certificazione e qualità degli allenatori sportivi con validità federale. En conmociones, estoy certificado por la Federación Nacional de Asociaciones de High School en conmociones deportivas, por el Centro de Control y Prevención de Enfermedades en Estados Unidos y por World Rugby, que es el organismo que rige al rugby a nivel mundial. En sistema de tacleo estoy certificado por USA Football en todos sus sistemas de tacleo, también certificada por ATABUS. Es una empresa que en un inicio se dedicaba a enseñar tacleo con hombro para rugby y ahora también lo hace para el fútbol. Ha implementado su sistema de tacleo en varios equipos de NCAA como Rogers y Michigan State. También estoy certificado en la empresa GCI, Global Sports Innovation. Es una empresa que se encuentra en Escocia y también en su inicio se dedicaba a enseñar el tacleo con hombro para jugadores y entrenadores de rugby y ahora también lo hace para jugadores de fútbol americano. Ellos implementaron su sistema de tacleo el año pasado en los Miami Dolphins y en los New York Giants. Asimismo, también estoy certificado en tacleo seguro por Football Canada. Rispetto alle commozioni, sono certificato per la Federazione Nazionale delle Associazioni dei Licei in commozione sportiva per il Centro per il Controllo e la Prevenzione degli Infortuni negli Stati Uniti e per la World Rugby, che è l'organismo che regge il rugby a livello mondiale. Col mio sistema di placcaggio sono certificato da USA Football in tutti i suoi sistemi di placcaggio e così anche certificato per Atabus, che è un'azienda che all'inizio si dedicava a insegnare il placcaggio con le spalle per il rugby e ora allo stesso modo lo fa per il football. Ha implementato il suo sistema di placcaggio in diverse squadre dell'NCAA come Rogers e Michigan State. Allo stesso modo sono certificato con l'azienda GSI Performance, Global Sport Innovation, che è un'azienda che si trova in Scozia e che anche questa all'inizio si dedicava a insegnare il placcaggio di spalla per giocatori di rugby e adesso lo fa anche per il football americano. E questi hanno implementato il loro sistema di placcaggio l'anno scorso sia nei Miami Dolphins che nei New York Giants e allo stesso modo sono certificato per il placcaggio sicuro dall'Associazione Football Canada. He tomado clínicas de tacleo en Alabama, Colorado State, Kansas State, Clemson, Miami Dolphins, Minnesota Vikings, Patriots, Steelers. Ho assistito a clinic di placcaggio in tutte queste università, Alabama, Colorado State, Kansas State, Clemson, Miami Dolphins, Minnesota Vikings, insomma non li leggo tutti perché sono chiari. Sigue. También en Michigan Wolverines, Bills de Buffalo, Oklahoma Sooners, los Blue Devils Duke, Oregon Ducks, Navy, Arkansas State y ESMU. E così in tutte queste altre associazioni e squadre, Michigan Wolverines, Bills, Oklahoma Sooners, Duke, Blue Devils, Oregon Dukes, Navy, Arkansas State y ESMU. Estos son algunos de los lugares en donde hemos presentado o implementado nuestro sistema de tacleo. El año pasado estuve en Trieste, en el American Bowl, también en la Ciudad de las Montañas, que es la clínica de capacitación para coaches más importante en México, con alrededor de 350 asistentes.
Estuve a principio de año invitado por AFCA para dar una clínica a niños del estado de Tennessee en los Redskins, que es el equipo más importante juvenil en Ciudad de México, el Internship de Monterrey, también al equipo de Borregos Monterrey, que es un equipo universitario el más importante de México. Certificamos a todos los coaches de la Monterrey Football League, que es la liga, la tercera liga infantil y juvenil más importante en México, con más de 10,000 jugadores afiliados. También lo implementamos en Leones Anagua Cancún, otro equipo universitario. Hemos impartido clínicas en Sudamérica, Ecuador, Perù, Argentina, Paraguay y Spagna también. Roberto, questi sono alcuni dei luoghi dove ho presentato, ho implementato questo sistema di placcaggio. L'anno passato sono stato a Trieste nell'American Bowl e allo stesso modo nelle città della montagna. Questa clinica, questo clinic di apprendimento per gli allenatori più importante nel Messico, con circa 350 persone che hanno assistito. Sono stato inizio d'anno invitato da IFCA per dare una clinica a bambini dello stato del Tennessee e nei Redskins, che è la squadra più importante giovanile, a livello giovanile a Città del Messico. Internship in Monterrey e allo stesso modo nell'equipo dei Borregos di Monterrey, che è una squadra universitaria la più importante del Messico. Abbiamo lì certificato tutti gli allenatori della Monterrey Football League, che è la terza lega giovanile e infantile, quindi che si occupa anche di bambini, più importante in Messico, con più di 10.000 giocatori registrati. Allo stesso modo lo abbiamo implementato questo sistema nei Leones di Anahuac Cancún, altra squadra universitaria, e abbiamo dato clinic in Sud America, in Ecuador, in Perù, Argentina, Paraguay e anche in Spagna. Grazie, coach. Ahora vamos a ver un par de videos. Vediamo dei video. Oh my gosh. Frustrante. Oh my gosh. Está ahí, señor. ¡Váyase formando! Dale, quédate, payaso. Quédate, payaso. Como han podido ver, en estos dos videos los coaches exponen a sus jugadores a golpearse la cabeza sin hacer nada al respecto. Quizá a este tipo de personas no deberíamos llamarlos coaches de fútbol. Se supone que los coaches de fútbol estamos para formar a nuestros jugadores y protegerlos de lesiones. Y en estos dos casos no se ve que lo estén haciendo. Aquí podemos ver que el falso coach únicamente suena su silbato y no corrige la técnica. Además, este drill que están haciendo no debería existir, puesto que el fundamento básico de un drill es recrear una situación real de juego. Y en este caso no lo están haciendo. Come avete potuto vedere in questi due video, i coach qui espongono i giocatori a colpirsi la testa senza fare nulla rispetto a questa cosa. Probabilmente a questo tipo di persone non dovremmo chiamarli coach di football, perché si suppone che i coach siamo coinvolti per formare i nostri giocatori e proteggerli dagli infortuni, e in questi due casi che avete visto non si vede che questo sta accadendo. Qui possiamo vedere che il falso coach unicamente suona il fischietto e non corregge la tecnica, e in più questo drill che si sta facendo non dovrebbe esistere in nessun modo, perché diciamo il fondamento basilare di un drill è ricreare una situazione reale di partita, e in questo caso non è così. Former Cowboy tight end just signed a couple of days ago. Flacco rolling and running. Oh, he's got the ball. The ball comes down. Helmet's off. Flags are yelling at Alonso right now. He's in Alonso's space. Como pueden observar, Joe Flacco está conmocionado.
pueden ver sus ojos, observen bien su pupila izquierda, está dilatada y la derecha no. Tiene midriasis. Midriasis es la dilatación anormal de la pupila que se produce cuando hay un daño cerebral y en algunos casos se produce cuando hay un traumatismo en la cabeza, como lo acaban de ver. El rugby, el fútbol americano y el hockey sobre hielo, también el box, tienen algo en común. Son deportes de colisión que pueden ocasionar graves daños en el cuerpo de los deportistas, principalmente en el cerebro. Cabe señalar que no son deportes de contacto. Un deporte de contacto es el baile y il football è un deporte di collisione. Come si può vedere nel video, Joe Flacco subisce una commozione. Si guardino gli occhi, in particolare la pupilla sinistra, che è dilatata, mentre la destra no. In questo caso soffre di midriasi, cioè la dilatazione anormale della pupilla, che si produce quando c'è un danno cerebrale e in alcuni casi si produce anche perché c'è un trauma come quello che avete appena visto. Il rugby, il football americano, l'hockey su ghiaccio, la box hanno qualcosa in comune, sono sport di collisione che possono provocare anche gravi danni nel corpo degli sportivi e principalmente nel cervello. È necessario segnalare che questi non sono sport di contatto, uno sport di contatto è il ballo, il football è uno sport di collisione. Durante el impacto, el cerebro golpea la pared del cráneo y dependiendo de la violencia del contacto, este movimiento puede repetirse en varias ocasiones. Solo en el 10% de los casos la conmoción, solo en el 10% de los casos la conmoción causa pérdida de conocimiento del jugador. Al momento del impacto, un gran número de neurotransmisores cerebrales se estimulan y reaccionan al mismo tiempo. Esto obviamente provoca una tormenta eléctrica que produce un cortocircuito y todos los músculos se relajan y es cuando el atleta colapsa. En el 90% de las conmociones cerebrales el atleta solo queda aturdido. Sin embargo, el cerebro se inflama y existen varias consecuencias. En primer lugar, el síndrome postconmoción, que dura de unos minutos a varios días y produce dolor de cabeza, fatiga, desorientación, problemas de memoria y ansiedad. A largo plazo y en el caso de conmociones cerebrales frecuentes, los atletas pueden sufrir de encefalopatía traumática crónica, también conocida como ETC. Durante l'impatto il cervello colpisce la parete del cranio e a seconda della violenza del contatto questo movimento si può ripetere varie volte. Nel 10% dei casi la commozione causa anche perdita di conoscenza del giocatore. Al momento dell'impatto un gran numero di neurotrasmettitori cerebrali si stimolano e reagiscono nello stesso tempo. Questo provoca una tempesta elettrica che produce un cortocircuito. Tutti i muscoli si rilassano e l'atleta collassa. Nel 90% delle commozioni cerebrali l'atleta rimane stordito. Senza dubbio il cervello si infiamma e esistono varie conseguenze. In primo luogo la sindrome post-commozione che dura alcuni minuti fino anche ad alcuni giorni. Produce dolore di testa, fatica, disorientamento, problemi di memoria, di ansia. E nel medio tempo, nel caso di commozioni cerebrali frequenti, gli atleti possono soffrire di encefalopatia traumatica cronica, che è conosciuta come ETC nella dizione spagnola, CTE in quella inglese. La demencia pugilística, identificada en los boxeadores de los años 20, se piensa que es lo mismo que el CTE. Sin embargo, en aquellos años los jugadores de fútbol no utilizaban un casco rígido, utilizaban un casco de cuero y por lo tanto no se golpeaban la cabeza. Es por eso que no sufrían esta enfermedad. Sin embargo, hasta hace algunos años los jugadores de la NFL han comenzado a sufrir este padecimiento. El CTE es una enfermedad cerebral causada por el deterioro neurológico por la exposición a los golpes repetidos en la cabeza. Es una combinación de Alzheimer y Parkinson. Los síntomas incluyen migrañas, afecciones de memoria, problemas de audición, depresión severa, pensamientos suicidas. Como todos ustedes saben, en los últimos años ha habido muchos casos de jugadores de la NFL que han desarrollado este tipo de síntomas. E ovviamente hanno terminato muertos. La demenza pugilistica è identificata nei boxer degli anni 20.
Si pensa che fosse più o meno lo stesso di quello che è la CTE e senza dubbio in quegli anni i giocatori di football utilizzavano un casco di cuoio rigido, pertanto non c'erano colpi alla testa e per questo non avevano problemi con questo tipo di malattia. Senza dubbio questa cosa da alcuni anni ha cominciato a essere una questione popolare nei giocatori dell'NFL. La CTE è una malattia cerebrale causata per il deterioramento neurologico causato dall'esposizione a colpi ripetuti nella testa ed è una combinazione di Alzheimer e Parkinson. I sintomi includono emicrania, perdita di memoria, problemi di udito, depressione fortissima e pensieri suicidi. E come tutti sappiamo, molti giocatori di football americano hanno sviluppato questi sintomi provocati da questo tipo di demenza patologica e alcuni sono anche morti. La NFL determinó que los golpes en la cabeza superiores a 98 Hz representan el umbral para las conmociones cerebrales, donde un G representa una fuerza igual a la de la gravedad. Sin embargo, la mayoría de los golpes en nuestro deporte son entre 30 y 40 Gs, que obviamente no dejan de ser graves. En la imagen que vemos, podemos ver 3 cortes de cerebro. Cabe señalar que el CTE es una enfermedad que se puede asumir que el jugador la padece por los síntomas, sin embargo no puede ser diagnosticada hasta que el jugador ha muerto y entonces la familia dona su cerebro. Ya en el laboratorio los médicos cortan el cerebro por la mitad como una naranja y entonces pueden encontrar lo que hay dentro del cerebro. Aquí podemos, en la imagen de la izquierda, podemos observar que hay un cerebro limpio sin ninguna lesión. En el cerebro de en medio podemos ver que tiene unas manchas cafés. Esas manchas, si las vemos en la parte de abajo, en realidad no son cafés, son manchas rojas, es decir, pequeñas gotas de sangre, pequeñas hemorragias. Y en el cerebro del lado derecho, obviamente se puede observar que es un cerebro bastante afectado con miles de hemorragias. Como les dije en un principio, un golpe en la cabeza puede resultar en 2 choques de cerebro contra las paredes del cráneo y al momento de rebotar, pues va a rebotar primero al chocar y luego al regresar. L'NFL ha determinato che i colpi alla testa superiori ai 98 G rappresentano la situazione per le commozioni. In questo caso un G è la rappresentazione della forza che è uguale a quella della gravità. Senza dubbio la maggior parte dei colpi continui nel nostro sport sono tra i 30 e i 40 G e che comunque sono gravi. In questa immagine che vedete si possono vedere 3 tagli diversi di cervello ed è necessario indicare che la CTE è una malattia che si può, diciamo, verificare a livello dei sintomi che presenta. Non può essere diagnosticata fino a che il giocatore non è morto e quindi in quel caso viene donato il cervello e in laboratorio si farà un'autopsia, un taglio per vedere come se fosse un'arancia qual è la situazione e si vede quello che vediamo in questa immagine. A sinistra si può vedere un cervello senza nessun tipo di macchia e quindi di condizione normale. A destra, al centro, possiamo vedere alcune piccole macchie di color caffè che se vediamo nella parte di sotto ci diamo conto che sono da color caffè a rosse e che è sangue, perché sono delle microemorragie che si producono ogni volta che colpiamo la testa. Come ho detto al principio, un colpo alla testa può anche diciamo risultare in 2 colpi continui del cervello contro le pareti del cranio al momento del rimbalzo e a seconda dell'intensità possono fare una estrecha relación entre el ETC y el fútbol, piccole emorragie. Non avrei terminato. Mayor exposición a los golpes en la cabeza. Sostanzialmente l'immagine di destra invece è un cervello molto più scuro con le 1000 emorragie che si sono verificate. En donde los investigadores colocaron unos pequeños chips dentro de los cascos de los jugadores de los equipos de Virginia Tech. Estos sensores podían medir la magnitud, la ubicación, la dirección y la intensidad de un golpe. Después de una temporada completa, los investigadores descubrieron que los jugadores reciben entre 1.400 y 1.500 golpes cada temporada. En promedio, alrededor de 6 golpes por práctica y 14 golpes por cada juego. E c'è una stretta relazione tra la CTE e il football, dal momento che ci sono studi che dimostrano che una maggiore esposizione ai colpi
provoca un maggior rischio. Nel 2010 uno studio finanziato per l'Istituto Nazionale della Salute negli Stati Uniti, dentro cui i ricercatori hanno consegnato caschi con sensori a giocatori di alcune scuole, tra cui Virginia Tech e altre. Questi sensori hanno misurato la grandezza, la collocazione, la direzione e l'intensità dei colpi. I ricercatori scoprirono che alcuni giocatori ricevono tra 1400 e 1500 colpi alla testa in una sola stagione, in media circa 6 colpi per allenamento e 14 per partita, però in generale le defensive line e i linebacker sono quelli che ne prendono di più. I portatori di palla sono colpiti con meno frequenza, però la grandezza di questi impatti è in genere molto più alta. Grazie, coach. Un estudio hecho por la Universidad de Boston, en donde se analizaron 202 cerebros de jugadores muertos con una edad media al morir de 66 años, encontraron los siguientes resultados. Manfredi, ¿puedes decir todo lo que dice en la lista? La tabla, sì. Uno studio fatto dall'Università di Boston, si sono analizzati 202 cervelli di giocatori morti con un'età media alla morte di 66 anni e questi sono stati i risultati. Il livello sulla colonna di sinistra, pre-high school, college, semi-pro, questo penso sia chiarissimo, i giocatori analizzati, giocatori dove si è trovato il riscontro e la percentuale. Chiaramente se vedete l'ultima riga in NFL per 111 analizzati ci sono 110 giocatori affetti e la percentuale è quella più alta in assoluto, cioè il 99% dei giocatori è affetta da CTE, per cui diciamo l'intensità del colpo dimostra la frequenza qual è l'impatto della malattia. Grazie, coach. Aquí podemos apreciar una lista de jugadores muertos a los cuales después de hacer un análisis en su cerebro se encontró la enfermedad, es decir, pequeños rastros de hemorragias dentro de su cerebro. En la parte de abajo podemos ver 3 jugadores de los cuales tenían los síntomas, sin embargo, no se les hizo el estudio porque su familia no aceptó donar el cerebro. Nella lista superiore vedete tutti quelli che sono stati confermati giocatori portatori di CTE dopo la loro morte, mentre i 3 in basso sono giocatori con sospetto di CTE post-mortem ma non confermato perché la famiglia non ha autorizzato le analisi sul cervello. En esta otra lista podemos apreciar nombres de jugadores que están vivos, sin embargo, ya cuentan con los síntomas y podemos ver muchos nombres conocidos para nosotros, por ejemplo, Tony Dorsett, Brett Favre, Jim McMahon. E in questa lista ci sono i nomi di giocatori che sono ancora vivi e che sicuramente hanno dei sintomi. Tra questi possiamo trovare nomi molto conosciuti da noi come Tony Dorsett, Brett Favre o Jim McMahon. Prevención. La mayoría de las lesiones en cervical y cabeza son provocados cuando tacleas o cuando eres tacleado. Eso se debe a que los jugadores no cuentan con músculos fuertes del cuello y además no utilizan una técnica adecuada para realizar una tacleada o al inadecuado posicionamiento de la cabeza durante el contacto. En específico, si se realiza una tacleada con la cabeza hacia abajo, es decir, en forma axial, se reduce gran incremento en el riesgo de sufrir una lesión tanto cervical como cerebral. Ningún casco, por moderno que sea, va a evitar una conmoción o el riesgo de contraer el CTE. La maggior parte della prevenzione, la maggior parte delle lesioni cervicali in testa sono comunque provocate quando si placca o quando si è placcati. Questo si deve purtroppo ai giocatori che non utilizzano correttamente i muscoli forti del collo e non utilizzano una tecnica corretta per portare un placcaggio o anche per l'inadeguato posizionamento della testa durante il contatto. Nello specifico si realizza un placcaggio con la testa verso il basso o collocata in forma assiale rispetto al giocatore e si produce un grandissimo incremento in questo caso del rischio di subire una lesione cervicale cerebrale. In nessun casco, per quanto moderno che sia, può evitare una commozione o il rischio di contrarre la malattia CTE. Portela Tackling System.
Portela Tackling System es un sistema de tacleo con hombro con fundamento en el rugby que se basa en la enseñanza, la ejecución y el perfeccionamiento de la técnica de tacleo con hombro, que puede ser utilizada como un método efectivo, seguro en deportes de colisión como el fútbol americano. Hemos venido desarrollando 5 años atrás y con todo el conocimiento adquirido hemos llegado hasta este punto. Es un sistema de tacleo que se compone de 8 módulos. El primer módulo se refiere a la encefalopatía traumática crónica. El segundo módulo a la enseñanza de ejercicios para el fortalecimiento del cuello y cabeza. El tercero es el warm-up. El módulo 4 es la aproximación y ángulo de ataque, que es lo que vamos a ver hoy. El módulo 5 se refiere al contacto o colisión. El módulo 6 es la terminación o la salida, es decir, cómo terminas la tacleada. El módulo 7 son protocolos de conmoción. Tenemos 3 protocolos. Uno es la escala de Glasgow, otro es un protocolo que tenemos cuando estás en el sideline. Y el último protocolo le llamamos GRTP, que es un protocolo que utilizamos para retornar al jugador al juego. Y el módulo 8 es el módulo de evaluación. En este módulo enseñamos a los coaches a evaluar la eficiencia de cada tacleada, es decir, evaluamos el desempeño en la aproximación, en el contacto y en el lugar del cuerpo donde si realizó il contatto. Allora, il Portela Tackling System è un sistema di placcaggio con la spalla che trova fondamenti nel rugby e che si basa sull'insegnamento, l'esecuzione e il perfezionamento della tecnica di placcaggio con la spalla, utilizzata come metodo efficace e sicuro in sport di collisione come il football americano. Si sviluppa ormai da 5 anni con tutte le conoscenze acquisite di cui siamo dotati fino a oggi. È un sistema di placcaggio sicuro perché evita i colpi alla testa, è abbastanza efficiente e non permette l'avanzamento di yard dopo il primo contatto. Il sistema si compone e si insegna con 8 moduli. Il modulo 1 è quello di encefalopatia traumatica cronica, che è un po' quello che stiamo vedendo adesso. Il 2 è l'insegnamento di esercizi per il rinforzo dei muscoli del collo e della testa. Il modulo 3, warm up, è un modulo in cui si insegna l'esercizio di riscaldamento e attivazione dei muscoli che si metteranno in gioco al momento in cui si creerà la collisione con il portatore di palla. Nel modulo 4 l'avvicinamento e l'angolo di attacco, che è quello che vedremo. Lo chiamiamo avvicinamento, in spagnolo è approximación, perché è il modo con cui si verifica, si individua il portatore di palla fino a che non sta a mezza yard dalla distanza e prima della collisione. Modulo 5, contatto collisione, chiamiamo collisione quello che accade a partire da mezza yard prima del contatto col portatore di palla fino a che non l'abbiamo perfettamente afferrato. Modulo 6, la parte terminale o uscita, ovvero quando al momento in cui abbiamo afferrato il portatore di palla e fino a che non lo abbiamo messo a terra e siamo su di lui. Modulo 7, protocollo di commozione, che insegniamo agli allenatori. Abbiamo 3 diversi protocolli. Il primo è la scala di Glasgow, che si utilizza quando il giocatore viene colpito alla testa. La scala di coma di Glasgow è una diciamo, verifica del livello di coscienza che rimane nella valutazione dei 3 criteri di osservazione clinica, ovvero la risposta oculare, la risposta verbale e la risposta motoria. Ognuno di questi criteri si verifica con una sottoscala, quindi un ulteriore livello di approfondimento, e ogni risposta si annota con un numero, perché ognuna di queste sottoscale deve essere valutata in maniera indipendente dalle altre. In questa scala lo stato di coscienza si determina sommando i numeri che corrispondono alle risposte del paziente per ogni sottogruppo. Per cui se si ottiene un punteggio di 15 è normale, meno di 9 punti è grave, 3 punti è coma profondo. Il secondo protocollo è chiamato sideline, quando il giocatore sta seduto sulla panchina e cercheremo di dargli una persona che lo tenga sotto controllo nel caso dovesse presentare alcuni dei sintomi che potrebbero venire fuori nella lista diciamo, che viene fornita, e in quel caso deve essere portato in ospedale. Il terzo protocollo si chiama GRTP, per la sigla inglese, che si traduce con ritorno graduale al gioco, cioè alla partita, cioè
gradual return to play, e si intende dire che si permette al giocatore di tornare alle sue attività precedenti alla lesione, e questo è un protocollo che consta di 6 tappe con durata di 2 settimane che cominciano al momento in cui il giocatore è stato diciamo dimesso dal medico, ed è importante tenere in conto che il giocatore deve portare un documento firmato dal suo medico che lo autorizza a tornare al campo, se no non è possibile iniziare un protocollo di valutazione GRTP. Nel modulo 8 di valutazione si insegna agli allenatori a valutare l'efficienza di ogni placcaggio, e quindi si valuta la modalità in cui il giocatore si attiva nell'affrontare il placcaggio, il contatto, il punto del corpo dove è avvenuto effettivamente il contatto, l'uscita dal contatto, quante yard si sono perse dopo il primo contatto, in che luogo del campo si è verificato il placcaggio, e ci sono tre individuazioni specifiche da tenere in conto. La prima è se lo ha fatto bene, la seconda è se lo ha fatto in maniera regolare, e la terza è che cosa si deve indicare come miglioramento, e con tutti questi numeri si otterranno tanti risultati che potranno essere utilizzati per analizzare l'efficienza di ogni singolo placcaggio e di conseguenza l'efficienza dell'intera difesa. Alla fine, diciamo, il principale obiettivo è proteggere il giocatore dai colpi alla testa, e durante l'esperienza di questi anni ci siamo dati conti che possiamo misurare l'efficienza e sviluppare così dei placcatori di elite. Grazie, coach. A principios de 2009 fuimos a la Universidad de Clemson, a la clínica anual para coaches que ellos llevan a cabo. Aprovechamos para entrevistarnos con los coaches Brent Venables y Todd Bates, quienes son el coordinador defensivo y el coach de línea defensiva, quienes amablemente accedieron a regalarnos 40 minutos de su tiempo y para que nosotros le pudiéramos presentar nuestro sistema de tacleo. Y esto fue lo que el coach unos días después nos escribió a nosotros de regreso. Sì, avete visto nella foto, la puoi passare atrás un momento, por favor, coach? I colleghi che hanno apprezzato questo contributo di Brent Venables e Todd Bates, di coach Portela, che gli hanno offerto uno spazio per poter integrare questo sistema anche presso la loro squadra. Grazie. Esto es lo que el coach Venables me escribió unos días después de haber regresado Sì, e questo è quello che gli hanno scritto dopo questa esperienza. Dice: non hai inventato nulla di nuovo, però alcuni esercizi sono molto simili a quelli che noi utilizziamo. Quello che ci interessa molto è la progressione dell'insegnamento e l'attenzione al dettaglio, e che ci sono allenatori messicani che stanno sviluppando un sistema che protegge i giocatori. Gli auguro buon lavoro e di tornare l'anno successivo, perché vogliono sapere come vanno i progressi. Yeah. Ahora vamos a ver otro video. Observen al jugador Roquan Smith. Excelente persecución, sin embargo, perdió la tacleada una vez más. Como podemos ver, perdió la tacleada porque no creó un angolo di attacco. Qua Roquan Smith perde il placcaggio perché non ha creato il giusto angolo di attacco. ¿Cómo vamos a crear un ángulo de ataque? Determinando el punto de ataque. ¿Y cómo lo vamos a hacer? Atacando la cintura más cercana del portador del balón con nuestra pierna y hombro más cercano a él. Il miglior angolo di attacco si ottiene puntando la cintura, il punto più vicino a noi, e con la gamba e la spalla più vicina al giocatore da placcare. Primero creo que sería importante analizar el estilo tradicional de tacleo, en donde los coaches nos pedían que atacáramos la cintura más lejana del portador del balón. Eso obviamente implicaba cruzar el casco a través del cuerpo del portador del balón con el fin de golpear el balón con nuestro casco
para hacer que el jugador soltara el balón y entonces tuviéramos la possibilità di hacer un turnover. Il primo punto è analizzare lo stile tradizionale di placcaggio, perché prima si chiedeva di attraversare il giocatore col casco per colpire il punto più lontano, che non è esattamente quello che viene chiesto adesso, e alla fine anche di colpire la palla col casco per cercare di provocare un fumble e quindi generare un turnover. Al hacer esto podíamos tener 3 escenarios. Si possono generare 3 scenari. El primero sería que el portador del balón continuara con su trayectoria. Nel primo caso si attraversa il giocatore e si continua e che il portatore di palla continua la sua trayectoria. Y entonces nosotros al cruzar el casco a través de su cuerpo, indudablemente vamos a recibir un golpe en la cabeza, hagamos la tacleada o no. E nel momento in cui questo accade, il placcatore, attraversando il corpo e la traiettoria del giocatore con la palla, riceve comunque un colpo sulla testa, che il placcaggio si faccia o meno. El segundo escenario es que el portador del balón se aleje de nosotros, es decir, vaya hacia la línea lateral, y entonces nosotros tendríamos, lo que tendríamos que hacer es recorrer un poco hacia el máximo acercamiento y entonces poder hacer lo que el coach nos enseñó, es decir, cruzar el casco a través de su cuerpo, que indudablemente también recibiríamos un golpe en la cabeza, hagamos la tacleada o no. E il secondo scenario è che il portatore di palla si allontani e quindi vada per esempio verso la linea laterale e quindi il placcatore deve necessariamente raggiungerlo e quindi rincorrerlo per avere il massimo avvicinamento, per poter fare quello che gli è stato insegnato, per cui incrociare col casco ancora una volta attraverso il corpo del giocatore e ancora una volta ricevere così un colpo sulla testa. En el tercer escenario va a suceder lo que vimos aquí, que el jugador hace un cutback, es decir, un cambio de dirección, como lo hizo en el video, y nosotros estaríamos ya del otro lado del cuerpo y lo único que tendríamos para taclear sería nuestro brazo. Difícilmente vamos a poder taclear con un solo brazo, lo que sí podríamos conseguir es que se nos desgarre el hombro. E nel terzo scenario, quando il portatore di palla esegue un cutback con un cambio di direzione, come si è visto nel video, di fatto saremmo esattamente alla parte opposta di dove dovremmo essere e l'unica possibilità che abbiamo è quella di placcarlo col braccio col rischio di infortuni. Ahora vamos a ver los mismos 3 escenarios, pero ahora atacando la cintura más cercana del balón, que es como nosotros lo proponemos. E adesso vediamo gli stessi 3 scenari, però con il focus sull'attaccare la parte più vicina del portatore di palla. Es decir, aquí, este lugar. In quel punto esattamente. Entonces, tenemos el escenario 1. El portador del balón va a continuar con su misma trayectoria. Nello scenario 1 il portatore di palla segue la sua trayectoria. Lo que va a hacer el jugador que va a realizar la tacleada es atacar su cintura más cercana con su pierna y hombro más cercano. De ese modo va a crear un punto de ataque, que es la cintura, y un ángulo de ataque, que es entre su hombro y su pierna. E qui vedete l'angolo di attacco da creare con la gamba e la spalla più vicina al punto più vicino da colpire il portatore di palla. De ese modo, al yo utilizar mi hombro y pierna más cercana para golpear este hombro del jugador, entonces tendría mi cabeza de este lado y mi hombro libre.
E in questo modo, colpendolo con la gamba e la spalla più vicina, la testa rimarrà dal lato opposto e una spalla sarà libera. El segundo escenario es que el jugador se aleje de nosotros. Il secondo scenario è l'allontanamento del portatore di palla. En ese caso, únicamente vamos a recorrer utilizando la misma técnica y vamos a realizar la tacleada sin que nuestra cabeza sea golpeada y estando fuera de nuestro hombro liberado. Faremo la stessa cosa rincorrendo il giocatore per recuperare la distanza, cercando di tenere la testa fuori dalla traiettoria. De ese modo voy a crear un leverage, dejando mi hombro izquierdo liberado y llevar a cabo la tacleada sin necesidad de golpear la cabeza. Si yo utilizo este hombro y esta pierna, entonces voy a tener un leverage de este lado. In questo caso avremo quello che si chiama, che il coach Portella definisce leverage libero a sinistra, con la spalla e la gamba sinistra, mentre andremo a colpire avvicinando la gamba destra e la spalla destra. Ahora, el tercer escenario es que el jugador que tiene el balón vaya a hacer un corte hacia adentro. Y a diferencia de la ocasión anterior, que atacó su cintura más lejana, en este caso vamos a atacar la cintura más cercana y por lo tanto, cuando el jugador intente ir hacia la otra dirección, yo voy a tener mi hombro libre, es decir, voy a tener leverage para poder realizar la tacleada sin necesidad de lastimar mi hombro. E in questo caso, quando ci sarà il cutback, il giocatore, come abbiamo visto prima, rimane comunque l'obiettivo di colpire il fianco più vicino, in modo tale da lasciare sempre una spalla libera e non avremo mai il problema di essere colpiti sulla testa e avere una spalla libera. Voy a explicar la definición de leverage. Leverage es la ventaja que nosotros tenemos sobre el oponente. Il leverage è il vantaggio che abbiamo rispetto all'avversario. Aquí podemos ver algunos ejemplos de lo que sucede cuando no atacamos la cintura más cercana del portador del balón. Alcuni esempi di quello che succede quando si attacca il fianco più vicino del portatore di palla. Aquí podemos ver un ejemplo muy claro. Un esempio chiaro. Aquí in questo caso. Si este jugador hubiera atacado aquí, hubiera realizado la tacleada en ese lugar. Se questo giocatore avesse colpito il fianco, avesse attaccato quel fianco più vicino, avrebbe fatto il placcaggio. Y de ese modo atacó la cintura opuesta y por eso perdió la tacleada. Invece in questo caso ha attaccato il fianco opposto, quello più lontano, e ha perso la possibilità di placcare. Para nosotros, lo más importante es la atención al detalle. Nosotros consideramos que es más importante la atención al detalle que el propio drill. Nuestra enseñanza es en progresión. Un drill lo dividimos en tantas técnicas como este contenga y enseñamos cada técnica por separado. Después juntamos todas
y le pedimos al jugador que lo ejecute poniendo atención en los pequeños detalles. De este modo vas a poder llevar a tus jugadores al siguiente nivel. Il tema principale è l'attenzione ai dettagli. Si considera importantissima l'attenzione al dettaglio ancora più che l'esercizio, perché è fondamentale nell'insegnamento di una progressione. L'esercizio va diviso in tante tecniche, come in questo caso si potete vedere nell'immagine, e deve contenere tutte le tecniche in maniera separata. Dopodiché mettiamo tutte queste cose insieme e chiediamo al giocatore che faccia quel drill mettendo attenzione in tutti i piccoli dettagli. In questo modo potrà, diciamo, si potrà insegnare a tutti i giocatori più o meno lo stesso livello di esecuzione. E qui nella slide vedete quali sono i dettagli da seguire. Ahora vamos a ver el primer drill de enseñanza del módulo de aproximación y ángulo de ataque de nuestro sistema de tacleo. A este drill le llamamos Vertical Breakdown. Como pueden ver, esta hoja de instrucciones, nosotros le llamamos ficha técnica, es la descripción detallada de nuestro drill. Esta la traduje al idioma, no es cierto, es la explicación detallada de nuestro drill. Cada uno de los drills que tenemos cuentan con una hoja como esta. En este momento tenemos alrededor de 40 drills por cada módulo, es decir, 120 drills en total por los 3 módulos, y cada cierto tiempo vamos incluyendo más. En esta ficha técnica podemos ver en la esquina superior derecha el nombre del drill. Abajo en la línea roja podemos ver el módulo al que pertenece. Si quieres, Manfredi, continúa con el texto para no tener que hacerlo doble. Sì, fondamentalmente qua vedete il primo drill di insegnamento di questo modulo chiamato approximation, cioè approccio, avvicinamento, e angolo di attacco dell'intero sistema Portela. Questo si chiama Vertical Breakdown, si vede in alto a destra c'è l'indicazione e diciamo, qual è il pezzo, il modulo a cui fa parte, i dummies, le istruzioni che si devono dare. Considerate che esiste un foglio di questi e in questo momento ci sono circa 40 esercizi per ogni modulo, quindi 120 esercizi perché sono 3 moduli di placcaggio, e a poco a poco questi si vanno inserendo. Fondamentalmente si vede nel diagramma la rappresentazione che si deve ottenere con una fotografia, quali sono gli errori più comuni, qual è il coaching point e con quale tipo di istruzioni bisogna insegnare queste tecniche, in modo tale che sia un insegnamento uguale per tutti e che tutti quanti abbiano le stesse istruzioni. Questo consente di avere alla fine un manuale di drills che aiuteranno a rendere più efficaci gli allenamenti. Manfredi, para ir más rápido, si quieres, sì. fue leyendo el texto. Sì, questo è il breakdown, il vertical breakdown. Nei video si vede qual è la tecnica che si deve insegnare. Bisogna stare a 2-3 yard dal portatore di palla, abbassare il centro di gravità, dare piccoli passi in maniera molto rapida. Il peso del corpo deve stare diciamo al centro del piede, sempre muovendo le braccia molto velocemente. La vista deve essere sempre sul fianco del portatore di palla e questo permette poi di ridurre la velocità e tenere il controllo del corpo. Deve esserci alla fine una gamba più avanti dell'altra per simulare il punto di attacco verso il fianco più vicino al portatore di palla, come avete visto nel video. E in questo caso viene simulato una situazione in cui il portatore di palla è a destra del placcatore. Il leverage in questo caso sarà a sinistro, perché nel caso di contatto il portatore di palla avrà la spalla sinistra libera e la testa terminerà sempre al lato del leverage, mai incrocerà la traiettoria. È fondamentale correggere tutti i dettagli di questo esercizio, perché uno degli errori più comuni che commettono i giocatori è che il piede più indietro lo puntano sempre verso l'esterno e mai verso avanti. Cioè è fondamentale che il punto di pressione della punta del piede destro, quello più lontano, sia con la punta rivolta in avanti. Coach, puede passare al power step si quieres.
Slide 27. Sì. Questa è l'esemplificazione della progressione, per cui si mettono i giocatori a 5 yard dal dummy, si chiede di correre, quando arrivano al dummy devono fare breakdown verticale secondo il lato che il coach gli chiede, per cui è chiaro che il lato è quello che si indica di attacco del fianco del portatore di palla. Yeah. 27. Sí, y aquí estamos. Ya he explicado. Qua si vede, in questo esercizio si vede lo stesso lavoro fatto in simulazione con il portatore di palla. ¿Ya lo puedes parar, por favor? Okay. Que se le puede explicar il tema della punta del pie. In questo caso vedete come il primo giocatore in primo piano, l'errore che commette è quello di tenere il piede più indietro, la gamba più indietro. Il piede non ha la punta in avanti, ma è aperto verso l'esterno. Questo non gli permette di avere il ginocchio sufficientemente in basso per poi avere la forza esplosiva necessaria per condurre il placcaggio. Vedete ovviamente che la posizione del casco terminerà sulla schiena del giocatore avversario, quindi non si verificherà mai l'incrocio del casco con la traiettoria del portatore di palla, ed è necessario che questo esercizio venga fatto in modo tale che la gamba più indietro, come vedete nel disegno, faccia un angolo di 90 gradi rispetto alla schiena del giocatore, e che quindi la distanza del ginocchio più arretrato sia a circa 10 cm dal campo. Yeah. 30, este es 30. Sì. In questo caso si vede un altro esercizio per analizzare la tecnica dei giocatori. Il primo nello schermo porta la sua tecnica di vertical break. Il piede indietro lo vedrete che comunque forse non si vede bene perché è un po' a scatti, sempre troppo all'esterno. E anche qua non abbassa bene la gamba. Diciamo che è fondamentale che non importa se servono 1000 ripetizioni, ma questa attenzione al dettaglio è fondamentale per essere efficaci. Yeah, coach. Esta es la 33, ¿verdad? 31. Tercera ficha, yo creo que es la cuarta. Quarta, esatto, quarta. Sì, entonces 33. Questo è un esercizio più complicato perché in questo caso si cerca di confondere il giocatore difensivo. Si mettono 3 giocatori d'attacco con una separazione di 5 yard tra di loro e si colloca un giocatore difensivo di fronte a quello centrale a una distanza di 20 yard. Al segnale gli attaccanti inizieranno verso avanti e dovranno cambiare direzione in modo tale che quello che sta all'ischerda faccia una diagonale a 45 gradi a destra, quello che va al centro fa una diagonale a 45 yard a sinistra, a 45 gradi, perdono, a sinistra, e l'offensivo di destra, l'attaccante di destra farà 5 yard avanti, scivolare a sinistra e attaccare al centro. In questo caso il giocatore difensivo deve iniziare verso avanti e quando finalmente raggiunge il punto delle 5 yard il coach dirà il numero o il nome di qualcuno dei 3 giocatori e quello sarà il giocatore che deve essere attaccato. Questo per sviluppare l'attenzione del giocatore. Qui vedete l'esecuzione della tecnica come dovrebbe essere fatta, cioè con la gamba più indietro, col piede che punta in avanti e con adesso si vedrà bene qui, e con l'esplosione verso avanti e alto del giocatore che fa il placcaggio. Sempre si punta il lato della cintura più vicino, quindi il fianco più vicino. Grazie, coach.
Mira su cintura, mira su cintura, mira su cintura. Todo el Track tiempo su and gather. cintura. Eso es. Sì, ecco, questo si chiama track and gather e si collocano tre coni per fare un triangolo scaleno. Uno si Mira su cintura, colloca, mira su cintura, vedete mira qui su in cintura. Todo el tiempo su questa cintura. immagine, vicino alla linea Eso es. laterale, dove si mette anche un attaccante che simula di essere un ricevitore. A fianco di questo cone a 5 yard se ne mette un altro dove si mette il difensore. A una Mira su distanza di cintura, mira 15 su cintura, yard mira su cintura. si Todo el tiempo colloca su un cintura. terzo cono sempre Eso sul es. lato della sideline. Al segnale l'attaccante inizia a correre a media velocità in direzione del cono che ha di fronte. Ogni 2 yard e mezzo si farà una tecnica Mira su di cintura, mira su breakdown e il cintura, mira su difensore cintura. Todo el tiempo su cintura. farà la stessa cosa Eso es. guardando il fianco del portatore di palla, e ogni volta che fa la tecnica di breakdown il giocatore d'attacco, il difensore farà la sua tecnica di vertical breakdown, per cui fino a che il giocatore difensivo non arrivi al cono finale. E questo chiaramente toccando la cintura, non c'è un vero e proprio Mira su placcaggio, ma è cintura, mira su importante la cintura, mira su tecnica cintura. del Todo el tiempo su movimento. cintura. Eso es. Ecco, qui lo vedete. Siguiente, coach. Sì, persecuzione. In questo caso l'attacco, diciamo, si attacca la cinta, il lato più vicino, con la gamba e la spalla più vicino al portatore di palla. Si vedeva nell'immagine di prima, quando il giocatore arriva, ha la gamba interna del campo e la spalla, quella più vicina al fianco, che attaccano il portatore di palla. Il braccio incrocia la traiettoria. E ovviamente è molto importante sviluppare l'attenzione ai dettagli quando si insegna questa tecnica. Rabbit hunt. Rabbit hunt, letteralmente l'inseguimento del coniglio, sono simulare un punt dove si colloca un giocatore che simula di essere un ritornatore a 10 yard, fronte a lui, con una separazione tra di loro di 5 a 7 yard, 2 giocatori di difesa che simulano di essere i Gunners. Questa è l'esecuzione di un placcaggio di fatto in campo aperto contro un ritornatore. Tutto il tempo i giocatori di difesa stanno mirando i fianchi del portatore di palla e il bacino. Si suppone che ognuno attaccherà il lato che gli corrisponde. È chiaro che il portatore di palla dovrà prendere una decisione, perché deve decidere se andare da un lato o dall'altro, e un giocatore diventerà quindi un force player e l'altro farà il placcaggio, perché il force player cercherà di ostacolare il ritorno. Un altro punto fondamentale dove si deve mettere attenzione è il piede davanti del difensore che porta il placcaggio, perché questo piede deve stare dentro la base del portatore di palla, perché se dovesse essere esterno ci sarebbe grande possibilità che il portatore di palla possa cercare di continuare la traiettoria e girarci attorno, per cui rischieremmo di trovarci dietro di lui, regalando yard, perché ricordatevi che l'obiettivo di questa tecnica è cercare di essere il più efficaci possibili nel impedire guadagno di yard. Grazie, coach. Progression 2. Sì. Qua il portatore di palla si muove lato a lato. In questo modo i giocatori devono stare sempre, i difensori, in tutti i momenti, guardando il suo bacino, la cinta, e costantemente aggiustarsi per creare il leverage corretto. In questo caso potremmo avere chiesto al giocatore portatore di palla che si possa aprire più o meno verso l'esterno con questa specie di zig zag, per fare lavorare maggiormente i difensori nel raggiungere il leverage corretto. Progression 3, coach. Lo stesso esercizio, però in questo caso è bisogna avvicinare un po' di più i giocatori in modo tale che prendano differenti direzioni, adesso si vedrà nel video, e mantenere comunque sempre la stessa relazione spaziale, la stessa distanza. Open field. Open field, in questo caso è un drill che rappresenta un placcaggio in campo aperto. Si mette un giocatore d'attacco a 20 yard dal difensore, al segnale del coach l'attaccante inizia verso avanti
e appena arriva a 5 yard cambia direzione a 45 gradi verso destra o sinistra, dove il coach indicherà. Il difensore inizierà dritto per dritto e poi quando l'attaccante cambia direzione il difensore dovrà mettere attenzione sempre sui fianchi, sulla cintura, e seguirlo fino a che non lo incontra, non può fare il placcaggio. Il fondamentale da stressare è sempre quello di attaccare il fianco più vicino con la spalla e la gamba più vicina. Sempre hexagon, ok, questo è un altro esercizio, si vanno a collocare alcuni coni in modo da formare un esagono. In questo caso si chiederà al giocatore che si collochino nel punto che desideriamo. In questo modo creeremo differenti situazioni che possono simulare attacchi da dentro verso fuori, da fuori verso dentro e anche di fronte. In questo modo si creerà una situazione per cui i giocatori difensori si confrontino con differenti scenari per costruire la situazione reale di partita. Questo è quello che vedete che c'è sempre la gamba più vicina che punta il fianco più vicino. Inside out tracking. In questo caso inside out, come dice il nome, è un attacco da dentro verso fuori, è un drill in cui si chiederà al giocatore difensore e il difensore di attaccare da dentro verso fuori, simulando di giocare contro una sweep o una jet sweep, nella quale si sta attaccando il perimetro esterno. Il linebacker simulerà che sia una giocata di lancio, fa il suo drop back verso la sua zona di copertura e quando vedrà che è una corsa invece ritorna e attacca il fianco più vicino del portatore di palla. Qua si vede nel video, è sempre stressando il tema della gamba vicina al fianco più vicino. Outside in. In questo caso l'esercizio è al contrario, da fuori verso dentro. È esattamente l'opposto del precedente. Outside in si simula il giocatore con il dummy e l'attacco dall'esterno verso l'interno. Sì, quando quieras. Hay un texto que dice: voy a detener el video un momento para enseñarles algo importante. Sì. Ok, in questo caso è importante segnalare un dettaglio. Il piede indietro, più indietro del giocatore che sta placcando, punta verso l'esterno, dove ha messo adesso la freccia il coach, perché dovrebbe invece in realtà quel piede puntare verso avanti. Questo provoca che questa situazione è biomeccanica, impedisce al ginocchio di abbassarsi sufficientemente, che è 10 cm sul livello dell'erba, e pertanto non si crea l'angolo di 90 gradi che genererà la potenza necessaria per creare il contatto col portatore di palla. In questo caso anche la cinta e la schiena è in curva, non è abbastanza retta, e questo sicuramente può generare un infortunio. Ecco, nel disegno si vedeva il concetto. Ángulo de ataque. Gli angoli di attacco. E qua in questo caso vedete sono differenti zone. La zona bianca sono i placcaggi che si sviluppano di fatto senza angolo, sono praticamente placcaggi frontali che normalmente si verificano nel box e sono tipicamente quelli dei defensive linemen. Come si fa a insegnare un leverage quando non c'è un angolo sufficiente? Chiederemo in questo caso ai difensori di linea di avere un istinto, di seguire il loro istinto. Il giocatore di destra utilizzerà un leverage sinistro e il giocatore sinistro utilizzerà un leverage destro. Si può provare con i vostri giocatori e vi darete conto che lo faranno automaticamente senza necessità di complicargli la vita.
la zona grigia, quella che nell'orologio sta tra le 11 e le 2, è la zona ideale per fare un placcaggio in cui si può ottenere la possibilità di creare un leverage, quindi avremo comunque un vantaggio sul portatore di palla. In questa zona si potrà permettere al giocatore anche una yard di distanza per poter determinare che è sufficiente la sua collocazione e poi quello che sarà effettivamente l'uscita al placcaggio. Nella zona arancio invece è necessario girarsi e non è possibile creare correttamente un leverage e un placcaggio che sarà sicuramente di fianco, quindi permettiamo in questo caso al giocatore che ci siano anche 2 yard dopo il contatto per considerare un suo disimpegno efficace, cioè la continuazione del placcaggio può durare anche 2 yard. Nella zona rossa è una zona di pericolo, perché in questo caso ti devi girare quando stai placcando e iniziare l'inseguimento. Questo placcaggio si verifica di fatto da dietro verso avanti e in questo caso bisogna consentire al giocatore difensivo che possa subire anche una perdita di yardaggio. L'ideale comunque è quello di portarlo sempre indietro, per cui trascinarlo all'indietro verso il backfield offensivo. Quando quieras, coach. Efficienza. Allora, il leverage in un placcaggio ha un ruolo critico per determinare se è efficace, perché è efficace se consente fino a 1 metro o una yard se preferite. Questo di fatto il placcatore dichiara il leverage, la sua leva, per avvicinarsi e abbattere il portatore di palla, accelerando dopo il contatto per non consentire una ulteriore yard. C'è un errore nella traduzione letterale. I placcaggi senza leverage sono efficaci se il placcatore consente 2 yard e questo rifletterà la sua posizione svantaggiata, come nel secondo caso. Nell'insieme dei dati che abbiamo esaminato in questa analisi si è verificato che il 65% dei placcaggi che hanno una condizione di leverage risulta essere efficace, mentre in una situazione di non leverage l'efficacia è solo il 58%. Questo è un punto di riferimento per l'analisi dell'efficacia delle difese. Yeah. Un concetto fondamentale: le yard che si perdono dopo il contatto. Tutte le yard che si perdono dopo il contatto aiutano a comprendere l'efficienza diciamo, dell'azione difensiva. Non permettere yard dopo il primo contatto attraverso di una tecnica efficiente è fondamentale perché questa difesa abbia successo. In questo sistema noi consideriamo che perdere più di 75 yard per partita non è efficace, è inefficiente e nel 70% dei casi provoca la sconfitta, mentre quando meno yard si perdono dopo il primo contatto saranno maggiori le possibilità di avere vinto la partita. Yeah. In uno studio condotto con l'impresa Atavus di cui parlavamo all'inizio, si sono analizzati tutte le partite tra il 2011 e il 2018 della NCAA in prima divisione e si sono trovati alcuni dati sorprendenti. Per esempio, questo che vedete qua, 11 yard permesse dopo il primo contatto corrispondono a un punto segnato dall'altra squadra. Quindi 66 yard consentite equivalgono a un touchdown. Vale? E il dettaglio nella tecnica viene sempre al primo posto. È più importante, gli esercizi sono secondari rispetto al dettaglio dell'esecuzione tecnica. Per questo ci consente di portare i giocatori a un livello successivo. E questa è la differenza che avremo tra giocatori che possiamo definire playmakers e giocatori di media capacità. Chi pianifica gli esercizi? Tutti pensano che chi pianifica gli esercizi sono gli allenatori e senza dubbio diciamo che chi pianifica gli esercizi sono i giocatori. Questo non significa che gli chiediamo quale drill vogliono fatto in nessun modo, ma quello che adesso andiamo a fare è vedere un video in cui potremo vedere le deficienze, gli errori che ogni giocatore può riscontrare e quindi a quel punto vedere qual è diciamo, la contromisura.
un drill, per spiegarci, deve correggere gli errori che il giocatore porta con sé. In questo modo i nostri allenamenti saranno più efficaci perché staremo correggendo ogni singolo giocatore nell'errore che ogni singolo giocatore farà e non soltanto facendo drill che tutti quanti devono fare nello stesso modo. Ok? Standings. Ok, in questo caso si vedono questa è la classifica della settimana 7 dell'anno scorso della Liga CONADEIP, un campionato universitario in Messico di scuole private con 10 squadre. È un campionato di buon livello e molti di alcuni giocatori sono stati nei combine internazionali dell'NFL. Nei Borregos di Monterrey abbiamo installato il Portela Tackling System all'inizio della stagione 2019. Come si può vedere da questa classifica, nella settimana 7, week 7, era la squadra che aveva in assoluto meno punti contro, solo 76. Questa squadra alla fine della stagione ha completato il campionato essendo campione, avendo vinto il campionato, e ha terminato nel primo posto di meno punti ricevuti in assoluto. E Portela Tackling System, questo sistema non si può diciamo attribuire al risultato, però quello che possiamo dire è che sicuramente si sono ridotte le commozioni cerebrali in tutti i giocatori da 6 nel 2018 a 1 nel 2019 e che anche il risultato di meno punti ricevuti è uno dei risultati dovuti all'installazione di questo sistema, e quindi possiamo fare una comparazione tra l'efficienza del placcaggio, perché prima di essere installato questo sistema loro comunque non facevano nessuna verifica, per cui questi sono i parametri che si possono utilizzare. Seguente. Ok, e in questa altra slide potete vedere la settimana 7 dell'anno scorso, però di un altro campionato che è la ONEFA, che è invece la Lega Universitaria delle Scuole Pubbliche, che ha 20 squadre, sempre di altissimo livello. In questo caso i Leones di Anahuac, Cancun, che sono nel terzo gruppo in basso alla prima riga, stavano al primo posto con meno punti subiti, così come i Borregos di Monterrey. I Leones però hanno completato pure vincendo la Conference Green, la verde, e anche questi come leader della classifica con meno punti subiti. A questa squadra è stato installato questo sistema all'inizio della stagione. Questo dimostra che il sistema, oltre a proteggere il giocatore dai colpi alla testa, è molto efficiente e converte giocatori in placcatori di successo, e in conseguenza questo si riverbera sulla difesa nel suo complesso e su tutta la squadra. In quest'altra slide possiamo vedere le statistiche di placcaggio dei 5 migliori giocatori dei Borregos di Monterrey, quelli appunto vincitori l'anno passato, a cui sono stati insegnati questi sistemi. Mauricio Martinez un'efficienza dell'81%, Luis Sansores all'80%, Martín Maldonado all'81%, Gerardo Lerma un cornerback con un'efficienza del 67%, José González che ha un'efficienza dell'86,2%, che è un defensive lineman. The Iron Neck che vedete qui a sinistra nell'immagine è un dispositivo che viene utilizzato per rinforzare i muscoli del collo, della schiena e del petto, combinato con altri esercizi che possono, diciamo, rinforzare spalle e braccia, come si può vedere in questo video. In questo caso questo dispositivo che il giocatore veste con questa cinta elastica permette il rinforzo dei muscoli di cui parlavamo prima. Quindi qua c'è un lavoro complessivo di più gruppi muscolari, e nello specifico nei gruppi muscolari vengono coinvolti i muscoli della testa e del collo, che vengono poi sviluppati per sostenere il placcaggio correttamente. Quando quieras, coach. Altro esercizio, anche questo, se vedete, è semplice da realizzare, anche per ora durante questa quarantena.
Si mette insieme il movimento del vertical breakdown con la resistenza offerta dall'elastico. Ovviamente gioca un ruolo fondamentale la posizione della schiena, della testa e del collo, e vengono attivati i muscoli in maniera consapevole mentre si esercita questa tecnica. Tutto questo poi si ribalterà sull'azione di campo. Ya, gracias. Ecco, qui vedete il completamento dell'azione con l'attacco al dummy. Come vedete, il ginocchio più vicino a sinistra è quello più avanti al punto di attacco del giocatore, e quello di destra invece è quello più basso con il piede che punta verso avanti, come avete visto nel precedente esercizio. È fondamentale insegnare correttamente i movimenti, perché questo, diciamo, determina una esecuzione efficace. Anche questo è un esercizio con la palla medicinale. Come vedete, il movimento del vertical breakdown si ripete ed è combinato al dispositivo con cui lavorano i muscoli del collo. Yeah. Ecco, questo è un punto fondamentale, perché come allenatori insegniamo metodi sicuri di placcaggio e abbiamo la responsabilità di curare la salute dei nostri giocatori, quindi che non soffrano lesioni e infortuni sempre dentro il campo. E sarebbe drammatico se qualcuno dei nostri giocatori possa subire un infortunio permanente come la CTE. E quindi è un invito che il coach Portela ci fa di utilizzare sempre sistemi di placcaggio sicuro, perché questo possa consentire la protezione dei giocatori. Qui dice coach Portela che è una frase che gli piace molto, questa dell'eccellenza sulla perfezione, perché va d'accordo con la sua personalità, e la filosofia è: cerca sempre la perfezione, rifiuta di essere conformista con meno che sia l'eccellenza. In questo modo porterai al successivo livello i tuoi giocatori e sarai un vincente nella vita. Questo è un sistema che è stato approvato dalla Federazione Messicana di Football Americano. Grazie a nome del coach. Credo che possiamo dare seguito a domande e risposte. Ok, comenzamos con preguntas y respuestas, ¿no? Sì. Eccoci qua, un attimino, le stiamo raccogliendo. Va bene, possiamo iniziare con le domande. Sì. Vai tranquilo. Allora, desde Coach Delfino, la pregunta es: en el caso de gang tackling, en tacleo de equipo con 2 o 3 defensivas en un portador de balón, ¿cómo pueden cambiar los puntos de ataque de los diferentes defensivos? Cada uno de los defensivos va a generar su propio ángulo de ataque dependiendo en el lugar en donde esté situado con respecto al portador del balón. Es decir, un jugador puede estar situado a la derecha del portador del balón, otro a la izquierda y otro en el frente. Entonces, cada uno tendrá que seguir el fundamento básico de este sistema, que es atacar la cintura más cercana del portador del balón con el hombro y pierna más cercana. De cualquier modo, nosotros siempre enseñamos a los jugadores a que el primer jugador es el que va a realizar la tacleada y el segundo jugador es el que va a robar il balón. Ok, allora sostanzialmente la risposta è che ognuno di loro genererà un singolo angolo di attacco in funzione della sua posizione rispetto al giocatore. Quindi sinistra, destra o centro, ognuno avrà una relazione, diciamo, specifica. L'importante è mantenere sempre chiaro la vicinanza di ginocchio e spalla al punto più vicino, e in genere il primo che arriva, che è il miglior angolo, fa il placcaggio, il secondo è quello che deve rubare la palla. La siguiente, con esa técnica, el hombro de quien taclea tuviera que golpear
la cadera del running back o de quien tiene el balón. En realidad, la cadera únicamente sirve de punto de ataque. Lo que vamos a golpear es el nivel 2, que es de la cintura, entre la cintura y el hombro. Es donde se va a realizar el contacto. Puede realizarse también entre la rodilla y la cintura, pero en realidad la cintura únicamente la utilizamos como punto de ataque para generare nuestro ángulo de ataque. Ok, la risposta è che in genere questo, diciamo, la spalla dovrebbe colpire un punto tra la cinta e la spalla del portatore di palla. È efficace anche colpire dal ginocchio alla cintura, però noi nello specifico il fianco lo utilizziamo come punto di mira del placcaggio. Diciamo, l'efficacia massima si ottiene quando si colpisce nella zona alta. La siguiente, coach Delfino. Cuando se concluye la tacleada, el hombro y el el brazo libres se utilizan para agarrar el jugador que lleva la bola y enseguida para que él pueda ruedar sobre sí mismo su eje. En este sistema de tacleo no utilizamos rodar. Hay otro sistema de tacleo que utilizan los Seahawks, que efectivamente es el golpeo con hombro en el muslo y después hacen un giro. Nosotros, es diferente nuestro contacto. Nosotros, después de hacer contacto con el portador del balón, empujamos hacia adelante con un drive y así evitamos que nos avancen yardas. No, quello che normalmente succede col Seahawks tackle in questo caso non è previsto. Si fa invece un lavoro che somiglia più al drive, cioè andare dritti per dritti, perché l'obiettivo è fare perdere quante più yard possibili. Coach Alessio Vidali, creo che la edad, no, quella successiva, che perdón, ¿cuál es la edad indicada con la cual se puede empezar a enseñar esa metodología? ¿Y cuándo se pueden ver más los resultados? Todas las edades son ideales para enseñar, aunque cuesta más trabajo enseñar a los jugadores mayores porque ellos ya tienen un aprendizaje previo. Sin embargo, se corrige con mucha repetición. ¿Cuánto tiempo toma en que los jugadores lo hayan aprendido y lo puedan desarrollar? 6 semanas. Sin embargo, todos los días en las prácticas tienen que dedicarle en pretemporada 15 minutos y en temporada 10 minutos. Allora, a tutte le età si può fare, ovviamente con gli adulti che hanno già una capacità e una tecnica acquisita è più complicato, perché sono quelli che si devono correggere più volte, perché sanno già qualcosa a cui bisogna cambiargli. 6 settimane è il tempo che serve per sviluppare tutto quanto e ogni giorno si devono fare esercizi specifici, almeno 15 minuti in pre-season e 10 minuti durante la stagione. Coach Burla, en los últimos metros se activan pasos diferentes de la carrera normal. El tacleador ralenta, pero eso no puede comportar que se pierda el objetivo, el punto de mirada. Es el jugador que lleva la bola, corta en contraflujo, nos deja asentados. No, justamente como vimos el video, el primer video, el hecho de atacar la cintura más cercana del portador del balón nos crea un leverage, el cual en primer lugar nos va a sacar de su campo de ataque, es decir, si el portador del balón baja sus hombros y baja su casco para golpearnos, nosotros vamos a estar fuera. Es el primer fundamento del leverage. El segundo fundamento es que nos queda el hombro libre por si el jugador hiciera un cambio de dirección, como menciona el coach, nosotros estaríamos en disposición para taclearlo. La risposta appunto è no, perché in questo caso c'è sempre il tema del puntare la cintura nel punto più vicino e
nel caso che si dovesse verificare anche un abbassamento del giocatore d'attacco che con la palla che abbassa il casco, abbassa le spalle, noi ci troviamo di fronte alla possibilità di utilizzare l'altra spalla libera, per cui comunque la tecnica rimane efficace in ogni caso. E l'abbiamo visto nel video in particolare. Coach Ottavio Mengo, si lo tengo bien entendido, la cabeza del quien taclea está siempre detrás del cuerpo de quien lleva el balón, ¿correcto? Es correcto, sí, a un costado. Sempre, sì, conferma, sempre dietro la schiena. Coach Angelo Amato, entonces la cabeza nunca se pone a cruzar la trayectoria de la carrera. No, porque indudablemente siempre vas a recibir un golpe en la cabeza. No, perché ovviamente senza dubbio si riceverebbe comunque un colpo nella testa. Coach Pedri, esa metodología prevé el utilizo de tube, la rueda, y si usted piensa que es una herramienta importante. Sí, definitivamente la rueda es una herramienta importante para aprender cualquier tipo de sistema de tacleo. En particular, la rueda de tacleo le da un poco de realidad al tacleo porque se puede mover. Sì, perché è uno strumento molto efficace e genera una condizione di realtà nel movimento e tutto, quindi lui la reputa uno strumento importante. Coach Roberto Rotelli, se puede aclarar más el punto para el coach en sideline cuando se suspecta una concussion. Hay una serie de preguntas, más una serie de síntomas que se deben detectar en el jugador, que ahora mismo te lo voy a decir, lo tengo aquí. Domande e sintomi che devono essere individuati. Domande da porre al giocatore e sintomi da individuare che il coach sta cercando. Lo vuoi leggere? Sì. Allora, queste sono l'identificazione dei sintomi e le osservazioni. Se si dovesse verificare alcuni di questi segni, il giocatore deve essere trasportato per essere esaminato urgentemente da un medico e nel centro medico più vicino. Lo sportivo si lamenta di un dolore acuto al collo. Si deteriora la capacità di riconoscimento, quindi un atteggiamento sonnolento. Aumento della confusione o irritabilità, dolore di testa forte o in aumento, vomiti ripetuti, inusuale cambio di comportamento, convulsioni, doppia visione, diplopia tecnicamente parlando, mancanza di forza, diciamo debolezza o bruciori che possono verificarsi nelle braccia e nelle gambe. Voy a seguir. Gracias, coach. Spero che questo fosse sufficiente per il coach Rotelli. Coach Caligiana, ¿cómo optimizar la posición de la testa? ¿Cómo se puede hacer que la cabeza sea en la posición perfecta? Y puede ser que es suficiente no mirar al codo más cerca, pero a la parte del glúteo más cercano, sería el medio culo derecho, en el caso de un ataque de dentro hacia afuera. Sí, siempre lo primero que tenemos, justo cuando determinamos quién es el que tiene balón, entonces debemos de mirar todo el tiempo su cintura más cercana, porque ese es el punto de ataque. Eso es lo que nos va a llevar a donde él está y eso es lo que nos va a hacer cuando estemos en máximo acercamiento, es decir, a 2 o 3 yardas de él, comenzar con nuestra técnica de vertical breakdown para poder crear el leverage. Una volta che si è identificato chi è il portatore di palla, l'indicazione che viene è quella di tenere sulla cintura, nel punto più vicino a noi, gli occhi, perché questo ci permetterà di arrivare e poter poi eseguire il vertical breakdown. Da coach Quitos, pregunta larga. El jugador de defensa se encuentra de frente de un bloqueo de un jugador ofensivo. Para permitir al defensivo de llegar
a quien lleva la bola con el mejor ángulo de tacleo. ¿Cuál sería la técnica mejor de enseñar a nuestros jugadores para quedarse libres y encontrar la situación mejor y estar ya listos a la mejor aplicación posible del tacleo? Entonces, bueno, como vimos en la tabla de ángulos de ataque, solamente existen un mínimo porcentaje de tacleos que son de frente, y eso sucede en la caja. Cuando un jugador se encuentra de frente con un jugador que tiene la pelota, le pedimos que utilice su instinto. Nosotros tardamos mucho tiempo en enseñar a los jugadores a crear un leverage. Sin embargo, cuando tienen un jugador de frente, al no tener ángulo, tienen una complicación. Sin embargo, nosotros les pedimos que utilicen su instinto. ¿Cuál es su instinto? Si es un jugador diestro, va a utilizar su pierna derecha adelante, es decir, va a crear un leverage del lado izquierdo. Si es un jugador zurdo, va a iniciar con su pierna izquierda adelante y su leverage lo va a crear del lado derecho y siempre va a mantener su cabeza a un costado. Allora, sostanzialmente, bueno, yo creo que pero la pregunta era más cómo se puede quitar el bloqueo de un ofensivo que conduce la carrera. Más que lo que usted ha explicado, ahora se lo voy a explicar, pero la pregunta expresamente era cómo puede, frente de un bloqueo, quitar el bloqueo mismo para llegar con mejor ángulo, que es un poco fuera del tema. Ok, bueno, hay diferentes tipos de contrabloqueo. Generalmente podemos usar el swing, podemos usar el reach, podemos usar diferentes tipos de bloqueo dependiendo... Diferentes tipos de contrabloqueo dependiendo cuál sea el tipo de bloqueo que vienen a hacernos a nosotros. Hay muchas técnicas, rip, swing, pull, no sé, depende cómo nos vengan a bloquear, porque un bloqueo de un receptor a lo mejor puede ser un abajo, un cut, que es abajo, ese lo podemos bajar hacia el suelo. Si es un bloqueo de afuera hacia adentro, si es un bloqueo de zona, depende del bloqueo, es como vamos a utilizar la técnica que vamos a utilizar para quitarnos a ese hombre y poder efectuar determinar nuestro ángulo de ataque y poder atacar al jugador che tiene la pelota. Le tecniche che ha appena citato il coach, swim, rip, possono essere tutte valide, chiaramente dipende dalla distanza e dall'angolo di bloccaggio. E ovviamente il tema comunque rimane quello che nel box tutti i placcaggi saranno comunque placcaggi frontali, come avete visto nella slide di prima in cui la zona bianca era quella di una situazione di placcaggio frontale, e per la linea di difesa lui ricorda di fare in modo che un giocatore sinistro abbia un leverage destro e viceversa, in modo tale che si trovano sempre nella posizione più corretta per approfittare della loro situazione. Otra pregunta, coach Marotta. Usted ha estudiado el tema del profiling tackling porque algunos de los ejercicios se parecen demasiado, mucho. Profile, ¿cuál es? Profiling tackle. La profilación del tacleo. Sí, de hecho, el fundamento del sistema de tacleo que yo utilizo es el fundamento que utilizan en rugby. Todos los sistemas de tacleo que hay en este momento, como el USA Football, como el ATABUS, como el GCI, como el que utilizan en Duke, como el que utilizan en Texas Longhorns, como el que utilizan en Seahawks, todos tienen el mismo fundamento de crear ángulos de ataque que viene del rugby. Atacar la cintura más cercana con hombro más cercano. Same shoot, same foot, same shoulder. Sostanzialmente sì, tutti questi sistemi sviluppati che ha appena citato, quello di ATABUS, Texas Longhorns, Seahawks, provengono tutti quanti da questo stesso concetto di sicurezza che si fa con stessa gamba, stessa spalla. Per cui sì, sono tutti sistemi che hanno un fondamento unico, che è quello che ha appena citato. Creo que es la última. ¿Quieres decir algo? Voy a continuar con esa respuesta. Básicamente, en todos los sistemas de tacleo que evitan el contacto con la cabeza, es la misma aproximación. Sin embargo, el contacto y la terminación es diferente. En los módulos siguientes, por ejemplo, el módulo de contacto y el módulo de terminación, que son parte del Portela Tackling System, tenemos
la enseñanza ya de cómo vamos a contactar y cómo vamos a derribar al jugador, que es completamente diferente a la que utiliza, por ejemplo, Seahawks o USA Football, que es golpear con el hombro en el muslo y rodar en el piso. Nosotros no creemos en ese sistema porque al rodar en el piso estás regalando una yarda y uno de los fundamentos de nuestro sistema es contactar y empujar hacia adelante para no perder yardas. Fondamentalmente la differenza tra questo sistema e il sistema, noi abbiamo visto oggi il modulo di avvicinamento al placcaggio, ma ci sono poi moduli di contatto e di completamento e di uscita che non abbiamo visto oggi. La differenza per esempio con Seahawks è che in Seahawks c'è la rotazione del giocatore dopo il contatto, per cui si rotola per terra, anche detto rugby style. Però Coach Portella questo sistema non convince, perché in quel caso comunque c'è la possibilità non remota, anzi si verifica, di regalare yard. Invece l'obiettivo di questo sistema è di far perdere yard all'avversario, quindi di riportare indietro il portatore di palla, e questo chiaramente fa la differenza. Creo que va a ser la última. Para lo que es la parte atlética en fortalecer cuello y espalda, ¿alguna sugerencia más? Pues si son jugadores que nunca han hecho ejercicio de fortalecimiento de músculos de cuello, debemos empezar con ejercicios que únicamente hagan resistencia al músculo, es decir, colocar una mano en la parte de un costado de la cabeza y empujar con la cabeza haciendo tensión, igual hacia el otro lado, igual lo podemos hacer en una pared con la frente, igual con la espalda, y ya nunca mover la cabeza mientras está haciendo tensión porque se puede lastimar las vértebras. Después también lo podemos hacer con una toalla. Aquí tengo con una toalla o con una liga, podemos colocar aquí, jalar y hacemos tensión, o podemos colocar aquí, jalar y hacemos tensión, o también puede ser a un costado y hacemos tensión. Eso es para los jugadores que no han hecho nunca ejercicios de fortalecimiento de cuello, que puede ser juveniles, infantiles, y ya que un jugador que hace ejercicios de fortalecimiento de cuello habitualmente, entonces tendrá que hacer unos ejercicios que incluyan más movimiento de cuello mientras está haciendo tensione. Praticamente per giocatori che non hanno mai fatto esercizi specifici di questo, per questi distretti muscolari, è opportuno fare degli esercizi che iniziano con la resistenza, che possono essere semplicemente fatti ponendo una mano sul fianco della testa e applicando pressione, quindi generare una resistenza sulla mano da una parte e dall'altra. Oppure, come ha fatto vedere il coach, con una tovaglia, un elastico, qualcosa che generi una resistenza davanti, dietro e sui fianchi, in modo tale da sviluppare una resistenza e quindi una tensione muscolare che possa fare lavorare i muscoli del collo. E io credo che con questo abbiamo finito. Credo che questa era l'ultima, coach. Gracias. Ok, perfetto. Yes, this was the last question. Allora, innanzitutto grazie Manfredi. Thanks coach Portela. Adesso facciamo parlare Simone Iori dello sviluppo settore allenatori. Un attimino, lo sblocchiamo. Ok, thank you coach. Great meeting. More than 100 people online, so a good session. Grazie anche a Manfredi. Ora pensiamo alle cliniche della prossima settimana, perché saranno 2. Valerio, se mi metti le slide sotto, per favore. Subito, un attimino. È un lavoro che è da qualche tempo che stiamo facendo con Valerio. Questo prossimo seminario sui settori giovanili, che è strutturato per essere funzionale per chi vuole implementare o sviluppare, qualora non ci siano un settore giovanile. È basato su punti abbastanza precisi, perché faremo un focus sulla situazione attuale del movimento italiano di FIDAF e vi faremo vedere dei modelli matematici su quanto
poco incidono i costi federali sulla sostenibilità economica di un movimento giovanile. E in più avremo degli ospiti, Giaguari Torino, Scorpios Varese e Saints Padova, che ci parleranno delle loro esperienze positive ed esperienze negative, cioè scelte fatte giuste, scelte fatte sbagliate, per quanto riguarda il recruiting, per quanto riguarda la parte economica e per quanto riguarda il coinvolgimento dei genitori. Quindi è una cosa, dovrebbe venire fuori una cosa molto interessante. Vi chiedo di fare da volano presso i vostri dirigenti, chiunque si occupa di settori giovanili, perché potrebbe dare tanti spunti di sviluppo. Posso aggiungere, Simone, naturalmente, siccome il settore giovanile è un discorso molto ampio e vasto, è possibile che poi dopo questa, diciamo, introduzione di questo webinar potrebbero non esserci altri con argomenti approfonditi nella maniera migliore, perché giustamente un'ora non è mai abbastanza, quindi spero che siate numerosi. Ok, passiamo al prossimo webinar tecnico, che sarà il domenica. Sabato sera in settori giovanili, domenica sera avremo coach Charlie Regle, che è lo special team coordinator di Cal. Ancora dobbiamo affinare l'argomento del clinic, ma sicuramente è uno speaker d'eccellenza per la prossima volta. Da domani saranno aperte le iscrizioni sia per tutti e due, per l'accesso a tutte e due i clinic. Per i non coach è comunque possibile accederci attraverso gli account ospiti, quindi come utente non registrato sulla piattaforma federale. Non ho altro da aggiungere, vi ringrazio a tutti della presenza e ci vediamo la prossima settimana. Ciao a tutti. Ciao a tutti.